Sì, no, no, stai qui, sono tutte pizze. No, sì, sono paresciato. Sì, signori, lo devo dire, che è rispettore questa cosa che ci vuole dal futuro, perché lui è brutto così adattare. È bravo, è brutto, è brutto. È brutto, è bravo, è brutto, è brutto, è brutto, è brutto, è brutto. Sì, non per rimaxcare. Sì, non per rimaxcare. Sì, non per rimancare. In questa parte. La riscaldare, i campi, ti raccomando? Ti raccomando? Ti raccomando lì. Io non mi svolgo da sera, non mi svolgo. Bravo Jacco, bravissimo. Bravo. Bravo. Fa getto quello染 spero come ignor прим. Che meraviglia. Si,けど wir, system. Fa schmerzato che Gianca lo metta giù. la parola ieri o erina e